Basta, Roberti! Assassino! Voglio vederlo! Voglio vederlo qui! Gloria! Amore! Sei tu! Gloria! Amore! Sei tu! Non sta! Non è parlato! No! Amore! Davvero! No! Nel boccio del giardino va a scoletta! No! Maica dica! Maica dica! Maica! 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 Che vuol dire quella riaffitta? E' scolpitta! Come? Come? Maica! Maica dica! Oh, no! No! Ga prints! Iatria! La Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.